Spartani! Qual è il vostro mestiere? E' finito questo matrimonio, e monio, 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 monio. Non sa da fare questo matrimonio, monio, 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 monio. E non sa da fare questo matrimonio. E' morbidoso! E' una splendida, splendida, splendida idea, geninale di me. Ma ne già! Adesso mi ricordo! Dove è fino? Dove è fino? Oh, che disgrazia tu all'agione! Io davvero conosciuto! Dexter, non sento! Dexter! Più forte! Dexter! Grida! Ma vai, ma vieni, ma chi sono, eh, Pirletti, dimmi, chi sono? Pii, ma che fai, eh? Con chi sei? Dove stai? Amore! O muori da eroe, o vivi tanto a lungo da diventare il cattivo. BOMBA! Sensual! Un movimento sensual! Sensual! Buongiorno, buongiorno, na, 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 buongiorno, buongiorno a te! Ciao avete tutti la mamma butana! In tutti i cinque distretti sanno chi sono, che te la devo fare. Chi ha dato vernice qua? Chi ha dato vernice qua? O rubi d'bble dano. Perché indossi quello stupido costume da uomo? Doraemon, Doraemon che cazzo spaziale. E' un vero Walt Disney? Solo se ha la garanzia di autenticità e qualità dell'hologramma argentato ed il marchio Univideo presenti sulla confezione. Ma vai a fare il culo! Sei figlio di una grandissima puttà! Forchetta! Seggio in piedi oppure dormi, giochiamo insieme dai! Da quando non ti vedo più, mi sento giù, mi manchi molto sai! Io non sopevo esserlo così, te stavo buscando, vola a staglia e gritando, questo mi sta mal... Dunque, dunque, dunque! Oh, che scegli! Gli uomini sessuali sono gente panicali come noi! Specchi, osservo delle mie brame, chi è la più bella del reame? Lo so e basta! Lo sai e basta! Fermo, fermo, fermo! Così caverai l'occhio a qualcuno! Per di più sbagli pronuncia! E' leviosa! Non leviosa! Ora voglio dirti il mio segreto! Vedo la gente morta! Continuamente! Ma diciamoci la verità! La mia amicizia tu non la volevi! Il bagno è libero! E vai a cacare! Mentre i bambini fanno... C'è un cagnolino! Però non lo domandi con rispetto! Tu non offri amicizia! Non ti sogni nemmeno di chiamarmi padrino! Io sono il potantissimo, simpaticissimo, indistruttibilissimo muscio! Con te che anche nel difetto e nell'imperfezione sei soltanto... Incanto! E' davvero... Insupposo! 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 Ho fatto tardi perché sono andata a comprare il burro di arachidi! E questo perché a casa avevamo solo quella schifo di torno! Ho trovato, ho trovato il vestito Monti Quattro! Ma se noi ci diam da fare, si può rimodernare! Le bannocchie! Io sono Enrico Pasquale Pratico, abbo da Motta San Giovanni, ho 22 anni e sono un ragazzo... Oh madonna benedetta dell'ingoroneta di Foggia Cinofila! Ma che puzza di cacca! Ma facciamo un pupaccio di neve? Ma va a cagare! Tu e Biancaneve! Una magnifica, splendida! Oh oh! Mi è sembrato di vedere un gatto! Fermati, no te lo devo dire! Ce l'ho sulla punta dei polvoni! Io ti odio a te! Hai capito? È un fatto di pelle! In senso epidermico? No! Di pelle! Di rottura di pelle! Ma hai rotto le pelle! Mi sta toccando! Mi sta toccando! Non ti sta toccando! Ah! Mi stai toccando! Non ti sta toccando! Mi stai toccando! Mi stai diludendo! Vuoi che moro? No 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 non mi lasciare! Amore mio ti amo! Afferano la mia mamma! 99 sì! Mi è saltato! Ma non su letto! Una cata in terra e si rompa cervelletto! Telefonando io potessi dirti addio! Ti chiamerei! Ho un bar! Ma io fò! Ma questo non credo! Rosita guardami negli occhi! Ora stai attenta! Hai dato poco al cibo? Alle palme? Al rum? Sì! Ho bruciato il rum! Perché hai bruciato il rum? Sei già sveglio oppure dormi? Puoi fare un giro insieme a me? Mi annoio troppo non ne posso più! No! Oh wow! Mamma mia che spavento! Tocca! Tiamo! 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 Io l'ho già capito! Cosa? Ma allora ancora no! Chi? Moto! Devi se ristare moto! Siamo arrivati? No! Siamo arrivati! Sì! Va' vero? No! Vengo anch'io a nottuno! Vengo anch'io a nottuno! Vengo anch'io a nottuno! Ma perché? Perché no! Vieni qua! Ti devo fare male! Guarda ma! Ma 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 ma! E questa è la max storia di come la mia vita è cambiata! Capavolta sotto sotto sia finita! Seduto su due piedi qui con te! Ti parlerò di Willy superfico di Belen! Frega cazzi! Oh certo! Il veleno! Il veleno per Cusco! Il veleno scelto appositamente per uccidere Cusco! Cusco è il suo veleno! Quel veleno! Sì! Quel veleno! Il veleno scelto appositamente per uccidere!